di allenamento si spaventano. Penso che anni fa hanno fatto vedere gli allenamenti a un regista del passato, Steve Williams. Steve Williams ha detto sì, io posso fare questo allenamento in una settimana, e quello era il mio allenamento di 2 giorni. Quindi questi sono i paragoni, perché io mi allenavo 2 volte, 3 volte più di altri più dottorati di me. Io non sono nato, dico sempre, non sono nato predestinato, che non sono nato predestinato. Le batterie sono Che non sono nato predestinato. Perché non sono nato predestinato? Racconto sempre degli esempi. La prima volta che il mio allenatore, Carlo Pittori, mi ha detto, le batterie sono queste. Cambiare le batterie. Perché non sono nato predestinato? Perché è una persona normale. L'allenatore, quando l'ha vista la prima volta, Pittori, quello che poi sarebbe diventato il mio allenatore, e allora Masco, il mio allenatore di Carletta, mi ha iniziato a raccomandare: prendi le mie accordi, perché non devi curare tecnicamente una settimana, con i mesi, effettivamente, quello lo vide, e dice: che ce devo fare con questo? Io devo camminare di stecca. Poi diventavo il mio allenatore e io gliel'ho ricordato, questo quando mi disse ad Ascolcini che non avevo speranza di fare grandi risultati della vita. L'altro episodio che io racconto è quello dell'Olimpiade del 1972 a Mora del Baviera, dei pedalini. Allora ricordo Gianni Brera, grande scrittore, giornalista, molti di voi lo conosceranno. Gianni Brera venne a un campo di riscaldamento e chiese: posso a Vittorio conoscere Mennea? Allora lui si presentò, ci presentava, poi mi chiese: scusa, ti puoi girare? Ti puoi mettere di spalle a me? Io dissi: sì, come? Dice: ti posso toccare la testa? Allora mi toccò la testa per alcuni secondi. Allora mi fece: dottore, senta questa, dice: i tuoi avi sono originari della Mesopotamia, cioè mi volevano attribuire una genetica speciale, no? Dice: questo non può fare i risultati che fa, quindi i suoi avi sono originari della Mesopotamia. Perché? No, io non capito, tornai a Barletta, cioè tornai al villaggio olimpico, non c'era internet, non c'era il computer, telefonai ai miei genitori e chiesi: ma avete dei parenti i vostri nonni? Mia madre e mio padre dissero: no, guarda, tu sei ubriacata per il Dio, no? Avevo del Dio, 72 a villaggio. Ma cosa è successo? Allora, no, siamo tutti originari della Puglia, quando fa detto. Quello voleva attribuire, dice: no, questo non può fare. Questo è originale degli avi sono della Mesopotamia. Allora perché fece questa considerazione? Perché lui aveva fatto gli studi classici e aveva letto le storie di Polibio. Se voi sapete, aveva letto le storie di Polibio. Nelle storie di Polibio lui parla di una famiglia mennea di quell'area geografica, imparentata con il generale ateniese ai tempi di Pericle, di nome Licia. Allora quello fece il collegamento, dice: Mennea, Licia, Atene, Pericle, e non può essere da qua, no? Da questa zona qua. E invece noi possiamo anche, no? Annibale governava qui, lui reclutava l'esercito dalle nostre zone, quindi si fermava lì a Canne, no? Si fermò a lungo e prese molti soldati, no? Reperì molti soldati per sconfiggere Roma nella più grande disfatta, non a, la battaglia. Quindi noi può darsi che siamo di lì, siamo stati forse gli avi, guerrieri di Annibale, e invece questo dice originario da Mesopotamia. Vabbè, poi l'altro episodio
che non sono nato predestinato. E quando io ho battuto il record del mondo, 1972, che è ancora record d'Europa, a Città del Messico, ai campionati del mondo universitari, io ho battuto 12 record tra mondiali, europei e nazionali. Allora, alla fine di quell'anno lì stavamo in California per uno stage collegiale e mi hanno presentato a Cassius Clay, no? E da lì. Allora mi presentarono che ero diventato quello che oggi è Usain Bolt, l'uomo più veloce del mondo. Allora mi presentiamo più veloce del mondo. Io mi presentai sullo sfigatino lì, quello mi vide. Questo lo guardo, ma tu sei bianco. E io poi gli risposi, ma dentro sei più nero di te. E lui si mette a ridere, no? Quello che pensavo di trovarsi un gigante di colore, 1,90 m, come oggi un certo Bolt, è stato Tommy Smith, o Steve Williams, o Steve Riddick, o altri campioni, o questi di oggi. Cioè si presentò uno 68 kg, 1,80 m, dice ma tu sei bianco, da rabbia dentro. Quindi come ho costruito quei valori? Quello che io dico, io arrivo da Lecce, da Vegne, Maglie, parlo, incontro gli studenti, attraverso l'impegno, il lavoro, la dedizione, il sacrificio. Io mi allenavo tutti i giorni, mai saltato un allenamento, difficile saltare un allenamento, facevo grosse quantità di lavoro. Oggi fanno una comparazione tra Usain Bolt e la mia persona, martedì stanno facendo di tutto per fare questo incontro tra la mia persona e Usain Bolt, forse si fa, non lo so, mi stanno chiedendo, mi stanno appunto, perché 1,96 un giamaicano, io ho incontrato generazioni di velocisti a partire dalle Olimpiadi di Città del Messico nel 68 per finire atleti come Carl Lewis, Carl Smith, sono stati tanti, ne sto facendo una pubblicazione, una pubblicazione, ho contato fino adesso di grandi velocisti, sono arrivato a 150 atleti, ma sono di più, ho partecipato a 530 gare, e in tutta, diciamo, la mia carriera non mi sono mai strappato muscolarmente rispetto ad altri. Voi provate a chiedere a un velocista del passato, di oggi e del futuro, dice ma ti sei fatto mai tu muscolarmente, strappo muscolare, non infiammazione, per uno che si allenava tantissimo come me, quello capita, ma uno strappo muscolare mai. Quindi ecco la longevità agonistica, il grande atleta si vede anche da queste cose. Io una volta ho chiesto a un mio amico, un magistrato Spinosa, disse ti piace la carriera di uno che fece il nome di un grande atleta, un atleta Armstrong, ciclista, dice l'atleta che vince una gara e poi non compete più, dice quelle appartiene allo spettacolo e basta, ma il campione lo si vede, il grande atleta ma la longevità agonistica. Io non ho mai saltato un evento importante, non ho mai mancato una gara che portava, succede spesso per di meno, e allora il campione può nascere in Giamaica, può nascere in Puglia, nel sud Italia, può nascere in Africa, può nascere nei paesi del nord Europa, può nascere in Russia, ovunque. È importante gli elementi, le componenti giuste. Io avevo capito che quando ho cominciato, grazie alla nostra scuola, che è stata scuola che avrei fatto per un certo periodo lo sport, e quindi avrei fatto la avrei puntato a raggiungere due traguardi importanti, non fondamentali. La medaglia d'oro olimpica per il giocatore dei bambini e il record, poi questo record del venuto rimasto lì per 17 anni qua. Io mi ricordo quando ho battuto il record a Città del Messico,
i critici dell'atletica, no? I super esperti, dice questo durerà qualche mese, qualche mese. Passato il primo anno, secondo anno, terzo anno, quarto anno, nessuno riusciva a fare. Poi che cosa hanno fatto? Hanno spianato una montagna a Sestier, ci hanno costruito una pista su, quindi hanno provato in alcuna e non ci riuscirono. Poi misero in palio incentivi economici per battere questo record, perché passavano degli anni e questo no. Poi noi siamo talmente furbi che poi dico vado a battere in California o in Russia, no, in Italia si spiega, no? Allora non riuscivano a batterlo. Allora che cosa misero in palio? Incentivo economico. Che cosa misero? Un anno. Michael Johnson, quello che poi lo batterà nel 96, cosa fece? Telefonò agli organizzatori, disse arrivo in Italia per battere il record di Pietro Menier. Allora gli organizzatori avevano messo in palio anche per battere questo record l'incentivo della Ferrari, una Ferrari. Allora, siccome volevano fare la consegna dal vecchio primatista al nuovo primatista, quindi atletica, spettacolo, atletica, no? Allora, che cosa fecero? Mi telefonarono, gli organizzatori dissero, sta arrivando Michael Johnson, desideriamo la sua presenza perché vogliamo fare la consegna simbolica dal vecchio primatista al nuovo primatista. E abbiamo messo in palio questa Ferrari, questa cosa. Allora io feci parlare, poi a un certo punto, finito di parlare, dissi sì, io vengo, sono disposto a venire a questo evento, a una condizione, perché se Michael Johnson non batte il record del mondo, a Ferrari sono ancora il primatista del mondo. Allora, all'epoca non c'era internet, c'era il telefono. A un certo punto ho sentito un silenzio assoluto, quasi sempre solo il fiato al telefono. Si è sentito male questo. Per 2 minuti questo non ha parlato. Poi si è fatto coraggio, non lo fa. Ma non datemi alla nuova, per nuova datemi lo sterzo, datemi un portagliato, ma come vedrai che vengo là, scusa, almeno il fastidio, no, devo fare contento. Quell'anno è andato bene, non l'ha battuto più, non si è portato a casa la Ferrari, lo batterà nel 96 al Prime americano. La selezione prima dei gruppi